Paul, meglio festeggiare in strada o più tranquilli? Dammi questo, dammi, dammi Dammi, vieni, vieni qua, vieni qua, vieni, vieni qua, vieni qua Raccontati cosa famo ora Ma no, lo sai che devo andare No, no, stiamo in due, stiamo in due No, Paolo, ho dimenticato i preservativi Io dico solo che... Come ho detto prima, paghiamo le pristitute Come si dice? Pristitute? Pristiti... Prostitute? Prostitute alla fine del rapporto E questo, diciamo questo E poi, adesso, ci sta Abbiamo pagato Cosmina Che Cosmina è la più bella È così, costa, non costa All'inizio non potevamo permettercela Adesso non potevamo permettercela di nuovo Però li vediamo Cosmina, arrivo